Evviva Garibaldi, strillavano le belle, evviva Manovelle, viva la libertà. Evviva Garibaldi, strillavano le donne, e se l'Italia dorme, presto si sveglierà. Dammi un riccio dei tuoi capelli, che lo metto qui sul mio cuore. Là sul campo dell'amore. I tuoi capelli, notte e dì, io lì bacerò. Arriveno! Strillò il Trasteverino che stava sopra il tetto di vedetta. Ognuno sfoderò la baionetta, calcò il toppaccio e accese l'acciarino. Aprite! Fece il capo papalino, figli di Belzebù, che il boia aspetta! Un corpo rintronò alla lungaretta e quello ruzzolò sul San Pietrino. Lo sghero morto scatenò il drappello degli zuavi intorno al Gallicano. Lesta Giuditta chiuse il chiavistello. Fuoco, strillò, tenevoli lontano. Arriva un dio che sta a scagliare un fraggetto, col braccio alzato e la pistola in mano. Se scatenò l'inferno, la battaglia che viaggia sotto braccio con la morte entrò dalle finestre, dalle porte e pigliò fuoco peggio della paglia. Bombe, spezzoni, colpi di mitraglia, mucchi di carcinaccio e odore forte di fumo che si spanne. Il fuoco sorte dalle balle di lana e si sparpaglia. Momenti d'eroismo e sacrificio. Ma l'ultima speranza si scancella schiacciata dall'assalto pontificio. Poi, silenzio di tomba. Piano piano, lo straccio bianco fece capoccella dalla finestra aperta al primo piano. Pontifici, con la rabbia in faccia, entrarono occupando il casamento. La baionetta armata e l'occhio attento, pronti a far fuoco. Incominciò la caccia. Qualcuno impaurito alzò le braccia, ma fu ammazzato subito al momento. Niente pietà, né manco un pentimento, gli sfiora il cuore duro a sta gentaccia. Giuditta, circondata dagli insorti, restò sul baratoio. L'arma stretta nel pugno, pronta a vendicare i morti. La videro, la corsa per le scale, una breve lotta, poi no. Baionetta la sventra come fosse un animale, spadacchia a terra, il corpo martoriato s'ammucchia, si contorce in un lamento, il sangue a fiotti slava il pavimento, s'unisce all'altro sangue già sversato. La piccola Adelaide, senza fiato, guarda la scena con lo sguardo spento. Un luccicone bagna quel tormento che gli sarà per sempre appiccicato. Se scote, si avvicina accosto a mamma, la bacia appena e si non l'asciuga. Lo sbiro piagne, non resiste al dramma. Per Tevere rallenta l'acqua chiare. Ricoglie il pianto triste d'una pupa e lo porta lontano, verso il mare. Dal registro della parrocchia di San Crisogono. Franciscus Arcuati, quondam vincenti, ex filettino,
etatis annis quinquaginta sex, Antonius Arquati, filius Francisci, etatis sue annis quattordicim, Iuditta Tavani, figlia Iustini, uxor Francisci Arquati, etatis sue annis triginta septem, in via vulgo detta Longaretta, in conflitto esorto, animam deo redditit morte violenta, ora quarta circiter post meridiem, seguentis diebus eius cadaver, in cella mortuaria archi ospedalis sancti gallicani recognitum, inde sine pumpa tumulatus fuit in agro.